Manifestazione degli studenti, 2 milioni di euro per gli ASACOM, orientamento al Gallo per il Nautico, Casa dei Libri all'Anna Frank di Fontanelle. Nuova ordinanza di Musumeci, obbligo di mascherine in luoghi affollati anche all'aperto e controlli per chi arriva in Italia, ma chiudono gli hub negli ospedali. Per ciascun figlio minorenne, a partire dal 7° mese di gravidanza, le famiglie avranno diritto a un importo di 175 euro al mese, se l'ISEE è pari o inferiore a 15.000 euro. In 164 percepivano il reddito di cittadinanza illegalmente, indagini delle Fiamme Gialle a Caltanissetta. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. In apertura una pagina dedicata al mondo della scuola. Sono migliaia gli studenti che da nord a sud sono scesi in piazza per chiedere un cambio di rotta per il settore scolastico. Il futuro è nostro, ripartiamo da zero, è lo slogan della manifestazione organizzata anche ad Agrigento. Il nostro direttore Arturo Cantella. Un evento oggi, una manifestazione per il diritto allo studio. E non solo, la CGIL nella propria piattaforma, in questo confronto serrato che c'è con il governo sulla finanziaria, ha tutti i punti che questi ragazzi da giorni gridano nelle piazze: lavoro, basta precarietà, ambiente. Noi non possiamo più consentire che questi ragazzi, l'unica prospettiva di lavoro che hanno è quello di essere parcheggiati a fare stage, spesso senza soldi. Noi non possiamo consentire un futuro da precari, se va bene, perché in Italia ci sono troppi studenti che finita la scuola non riescono a trovare lavoro. Noi abbiamo i famosi NIET, dove non studiano e non lavorano. Noi siamo il paese, l'Italia, il quale in Europa ha le tasse più alte per studiare e nello stesso tempo abbiamo i meno laureati come Italia in Europa. Ecco, in tutto questo contesto si fa un grande parlare di risorse aggiuntive per la scuola e però l'attenzione è molto scarsa. Abbiamo ancora strutture fatiscenti, strutture inidonee, strutture senza agibilità, strutture dove ancora se piove si allagano. Noi abbiamo classi pollaio, noi abbiamo personale insufficiente e sempre precario. Chiediamo quindi a gran voce la stabilizzazione dei docenti, dei collaboratori. Noi chiediamo attenzione al grido di allarme che questi ragazzi oggi in tutte le piazze d'Italia stanno lanciando. Le ragioni di questa protesta? Le ragioni di questa protesta sono tutte problematiche che vanno a incidere sul diritto allo studio dei noi studenti. Le scuole non hanno le strutture scolastiche non sono adeguate per le classi, il numero di studenti che sono presenti in classe, molte classi pollaio, classi piene di studenti e classi troppo piccole che non riescono a contenere questo numero elevato, scuole che crollano, muffe nelle pareti e pulizia non adeguata poiché vi è un numero troppo basso di collaboratori scolastici. E quindi problematiche tutte che vanno a incidere sul diritto agli studi. C'è stata una problematica di comunicazione fra le varie scuole, i vari rappresentanti. La notizia della manifestazione si sapeva, è girata la voce in tutta la città e in tutte le province. Molti rappresentanti non sono riusciti a chiamare tutti gli alunni, poiché anche varie scuole hanno quindi diciamo c'è stato un problema di comunicazione, non quella di una vacanza come spesso accade in caso di manifestazioni. C'è stata la mancanza anche a livello dei trasporti. Qua non siamo soltanto per quello che riguarda gli edifici ma anche i trasporti. Personalmente mi sono occupato comunque di chiamare anche i ragazzi di Ravanusa, di Canicattì, anche con l'aiuto della CGIL che ha passato i contatti. Ma i ragazzi non erano non si sono trovati ben disposti, ma veniva difficile raggiungere comunque la città, il capoluogo di provincia, sottolineo, con i mezzi pubblici, date gli orari comunque l'organizzazione scolastica. Quindi noi chiediamo a gran voce, siamo qui per sollevare quelli che sono i problemi di noi studenti, non solo negli edifici ma anche nei trasporti, e ciò che c'è prima e ciò che viene dopo, quello che è appunto la scuola superiore, visto che noi ci occupiamo comunque, il nostro ambito è quello delle scuole superiori.
Approvato emendamento all'ARS, stanziati 2 milioni di euro per garantire il servizio di assistenza igienico personale e il servizio di assistenza all'autonomia e alla comunicazione ASACOM. Gli alunni con disabilità delle scuole comunali di infanzia, primaria e secondaria di primo e secondo grado. Arturo Cantella. Niente più scuse per i servizi igienico personale ASACOM destinati ai bambini con fragilità delle scuole primarie e secondarie. Approvato un emendamento all'Assemblea regionale siciliana che stanzia 2 milioni di euro. Ad affermarlo il deputato regionale, presidente della Commissione speciale di indagine e di studio per il monitoraggio dell'attuazione delle leggi, onorevole Carmelo Pullara. L'attenzione ai bambini diversamente abili per il loro diritto allo studio non può e non deve essere un'eccezione per evitare i rimpalli di responsabilità, ovvero situazioni di bambini di serie A e di serie B. Abbiamo presentato, afferma Pullara, un emendamento cui ha fatto seguito un subemendamento e sono stati approvati anche a mia firma, con il quale, al fine di garantire il servizio di assistenza igienico personale e il servizio di assistenza all'autonomia e comunicazione, meglio conosciuto come figure ASACOM, agli alunni con disabilità delle scuole comunali di infanzia, primarie e secondarie di primo e secondo grado. Abbiamo autorizzato lo stanziamento di 2 milioni di euro per l'esercizio finanziario 2021 destinato a quei comuni interessati, da ripartire secondo le modalità che saranno individuati dall'assessore per la famiglia, le politiche sociali e il lavoro. Sempre su questo tema, continua Pullara, in questi mesi mi sono impegnato personalmente come presidente della commissione speciale di indagine dell'attuazione delle leggi e ho promosso numerose audizioni dove più volte abbiamo trattato il problema per trovare la soluzione definitiva. Insomma, una buona notizia per le famiglie dei bambini delle scuole primarie e secondarie con fragilità e per quei lavoratori del comparto che da più parti della Sicilia lamentavano il blocco dei servizi all'inizio dell'anno scolastico. Orientamento e formazione all'Istituto Nautico del Niccolò Gallo di Porto Empedocle. Vediamo. Oggi un'importante iniziativa, vi siete collegati con l'Università di Messina nel corso di studi Scienze e Tecnologie della Navigazione. Ricordiamo che siamo qui presso l'Istituto Gallo che ha proprio una sua specificità nel corso di nautica. Quanto è importante e quali sono le aspirazioni anche di questi ragazzi che frequentano la scuola anche per i futuri sbocchi lavorativi? La nostra scuola intanto ha sede a Porto Empedocle, quindi la sede naturale di questo indirizzo. Porto Empedocle ricordiamo che ha sempre avuto la tradizione dell'istituto nautico, è una scuola in crescita e che offre parecchi sbocchi ai nostri ragazzi che vengono portati a fare delle attività al porto, salgono sulle navi, imparano a guidarle. È una scuola che veramente stiamo provando a fare crescere in tutti i modi e che sarà estremamente competitiva anche come sbocco occupazionale. Oggi abbiamo voluto dire a questi ragazzi che è importante anche continuare gli studi, frequentare una facoltà specifica del loro corso, quindi è quella di Scienze e Tecniche della Navigazione dell'Università di Messina, che pochi conoscono. Addirittura i 2 studenti che oggi ci presentano l'università dopo il collegamento con la sede, con i docenti della sede, sono nella provincia di Agrigento i primi 2 che si laureano, quindi uscendo da questa facoltà immediatamente lavoreranno e lo stesso speriamo accada per i nostri alunni. E tu stai portando la tua esperienza qui ai futuri colleghi, insomma, è importante questa iniziativa anche per tracciare un po', per dare loro qualche indicazione sul futuro lavoro. Sì, assolutamente, stiamo venendo a fare orientamento qui proprio essendo noi di Agrigento, frequentando l'Università di Messina, perché è un buon proseguo per questo istituto nautico, perché noi essendo già laureati ci siamo accorti che ci sono molte possibilità lavorative, concludendo col percorso della magistrale. Ecco, quanto è importante anche questa iniziativa? Molto, è un'iniziativa che abbiamo appena iniziato con l'Università di Messina, questo orientamento nelle scuole. Oggi è il primo orientamento ufficiale che facciamo e per i ragazzi credo proprio, avendo quasi la stessa età, che sia un'opportunità proprio da cogliere. Qual è la tua esperienza che puoi trasferire a questi ragazzi?
Sì, il nostro corso di laurea a Messina è il naturale proseguo degli studi fatti all'Istituto Nautico qui a Porto Empedocle e siamo oggi qui proprio per dare un'opportunità a questi ragazzi di studio che prima magari non c'era. Questo infatti è un corso che nasce nel 2017, infatti noi siamo stati i primi laureati 2 anni fa, nel 2020. Quindi siamo i naturali portavoce di questo nuovo corso, siamo attualmente gli unici in Italia invece nella laurea magistrale e siamo qui per dare una possibilità a questi ragazzi dopo le superiori. All'Anna Frank di Fontanelle, quartiere di Agrigento, inaugurata la Casa del Libro, un progetto di promozione alla lettura. Giovanna Neri. Inculcare la lettura nei più giovani, oggi si inaugura la Casa del Libro qui a Fontanella. Oggi è un momento di arrivo, di conclusione di un percorso di promozione della lettura che abbiamo avviato lo scorso anno, ma al tempo stesso è un punto di partenza per una campagna di promozione alla lettura, alla comprensione di quello che accade nel mondo a partire dagli scritti, dalla capacità di sapere interpretare i testi, per rendere questi nostri alunni sempre più liberi e più consapevoli. Quest'anno e nel prossimo triennio, nel nostro piano triennale dell'offerta formativa, stiamo inserendo la promozione della lettura come una scelta strategica e prioritaria, perché riteniamo che sia fondamentale per mettere questi ragazzi nelle condizioni di poter affrontare la complessità del mondo. Riuscire a leggere, a capire, a comprendere, a orientarsi, credo sia il contributo più significativo che la scuola può apportare per la crescita e la formazione delle nuove generazioni. Professoressa, quanto è importante la lettura per i ragazzi e quali sono le iniziative che lei sta portando avanti nelle sue classi? La lettura è fondamentale nella formazione di ognuno di noi, non solo formazione culturale ma soprattutto umana, perché attraverso la lettura possiamo conoscere mondi che forse non vedremo mai. E poi la lettura, secondo me, abitua i ragazzi al ragionamento, ad essere più profondi, perché leggendo, insomma, lo scopo è di capire quello che si legge, ma soprattutto la lettura deve essere libera, deve essere una scelta, non deve essere mai imposta. Infatti dico sempre ai miei ragazzi: avete tutti il diritto di chiudere un libro subitissimo nel momento in cui vedete che quella cosa non vi sta interessando, perché deve essere proprio un piacere leggere. Io nella mia classe quest'anno ho avuto l'idea di coinvolgere i ragazzi in un'iniziativa appunto di lettura, per invogliarli alla lettura. Abbiamo creato una biblioteca di classe con l'apporto di libri da parte mia e da parte dei ragazzi, e spero di realizzarla nel senso che 3 volte a settimana, sempre alla terza ora, leggeremo per 15-20 minuti tutti insieme in silenzio, e anche l'insegnante leggerà con loro per trasmettere appunto anche ai ragazzi questa passione della lettura. Lei è un abitante del quartiere di Fontanelle che oggi ha portato 2 libri e il suo contributo è un gesto simbolico. Sì, e sono orgogliosa di essere qui e di poter contribuire a questa bellissima iniziativa. Anche se Fontanelle possiede già una sua biblioteca, però il fatto che i libri vadano verso i ragazzi, gli adulti, gli anziani è veramente bellissimo, approvo pienamente. Ruggero, qual è la tua esperienza con la lettura? Allora, la mia esperienza con la lettura non è molto conosciuta perché io non sono un gran lettore. Qual è l'ultimo libro che hai letto? Allora, l'ultimo libro che ho letto, quello che ho letto completo non me lo ricordo, però quello che ho letto un bel po' è stato un libro storico che parla della caduta di Hitler, del governo di Hitler. E poi, mentre il libro che sto iniziando proprio ora a leggere parla dell'Iliade. Stefana, qual è l'ultimo libro che hai letto? L'ultimo libro che ho letto è stato Vicino all'orizzonte. L'ho letto perché è una storia che mi appassiona molto, è una storia che parla di amore. Questo libro parla di un amore che lui ha all'ADS. Lei lo ama, ma vuole sempre restare con lui. Leggere per me è una cosa bella, anche se non sono una grande lettrice. Anche se mi sfogo leggendo, quindi leggere è una cosa bella. Pensi che questa casa del libro possa incentivarti a leggere di più? Sì.
Voltiamo pagina, chiudono gli hub vaccinali negli ospedali in Sicilia e arriva una nuova ordinanza soft del governatore Musumeci per contrastare la quarta ondata ed arrivare al Natale. I dettagli nel servizio. La stretta di Natale invocata dalle regioni del nord in Sicilia non ci sarà. Arriva un provvedimento soft in risposta all'aumento dei contagi, 501 nuovi positivi. Ieri il governatore Nello Musumeci ha firmato una mini ordinanza in vigore fino al 31 dicembre che introduce solo il tampone obbligatorio per chi arriva da Germania e Gran Bretagna e l'obbligo di avere sempre con sé la mascherina e di indossarla anche all'aperto nei luoghi particolarmente affollati, provvedimento valido per gli over 12 anni. Il controllo del tampone obbligatorio nei porti e negli aeroporti resta ed era già previsto o per chi proviene o per chi abbia transitato nei 14 giorni precedenti da Stati Uniti, Malta, Portogallo, Spagna, Francia, Grecia e Olanda. Ed arriva lo stop ai centri vaccinali negli ospedali, restano hub, medici di base, farmacie e iniezioni porta a porta. Non è una minor preoccupazione per l'epidemia Covid o un boom di immunizzazioni che rende dismissibili alcune strutture. Sono 800.000 i siciliani che non hanno ancora ricevuto una dose. Dietro la scelta di Palazzo d'Orleans c'è l'altra epidemia che sta scoppiando, quella dei malati di patologie differenti fin qui trascurate, a cui riconsegnare medici e infermieri sottratti dall'allarme coronavirus e soprattutto il rubinetto dei soldi per l'emergenza rimasto a secco con l'avvio dei richiami addizionali agli over 40 e presto delle prime iniezioni agli under 12. Occorre razionalizzare la spesa. Il Consiglio dei Ministri, su proposta del Ministro dell'Interno Luciana Lamorgese, essendo emerse forme di ingerenza da parte della criminalità organizzata nei confronti dell'amministrazione locale, ha deliberato lo scioglimento del Consiglio Comunale di Bolognetta, in provincia di Palermo, e il contestuale affidamento della gestione del Comune per la durata di 18 mesi a una commissione straordinaria. Possibile svolta nelle indagini sull'efferato delitto di Leonardo Lauriano, 88 anni, ucciso con 59 coltellate lo scorso 5 novembre, trovato senza vita nel garage di casa sua a Partinico, iscritto nel registro degli indagati un 70enne. I dettagli nel servizio. Spunta un nome nel registro degli indagati per l'omicidio di Leonardo Lauriano, l'88enne ucciso con 59 coltellate lo scorso 5 novembre, trovato senza vita nel garage di casa sua in via Marconi a Partinico. Si tratta di un 70enne del paese, per cui al momento però non vi è alcun provvedimento cautelare. I carabinieri nella sua abitazione hanno sequestrato numerosi indumenti a caccia di qualche traccia biologica che possa ricollegarlo con l'anziano ucciso. Nella mattinata di ieri si sarebbe dovuto tenere l'accertamento tecnico irripetibile nei laboratori della RIS di Messina alla presenza del pubblico ministero Alfredo Gagliardi e del legale dell'indagato Salvatore Causarano. Quest'ultimo però si è opposto, chiedendo l'incidente probatorio che prevede anche la presenza del giudice per le indagini preliminari. Il PM ha accolto l'istanza dell'avvocato, che adesso ha 10 giorni di tempo per chiedere l'incidente probatorio al GIP e per svolgere dunque le perizie tecniche sugli indumenti sequestrati al 70enne. Ho chiesto la presenza di un giudice terzo per svolgere gli accertamenti, dice infatti l'avvocato Causarano, a tutela del mio assistito. Le indagini sull'omicidio sono condotte dai carabinieri della compagnia di Partinico, che in questi giorni hanno passato a setaccio la vita di Lauriano e dei tanti conoscenti. Indagini dai carabinieri sull'uccisione di cani randaggi a Ribera ed ispezioni negli impianti di Calcestruzzo. I dettagli nel servizio. I carabinieri del centro anticrimine Natura di Agrigento, con il supporto del personale dell'ARPA, hanno concluso un'attività di ispezione e controllo delegata dalla Procura della Repubblica di Agrigento nei confronti di alcuni impianti di produzione di calcestruzzo della provincia. L'attività si è conclusa con la denuncia in stato di libertà operata a carico di 2 titolari di impianti, dove sono stati riscontrati irregolarità in maniera della gestione dei rifiuti derivati dalla lavorazione dei conglomerati,
Quindi sono stati elevati dai militari dell'Arma sanzioni amministrative per circa 2.000 euro per la mancanza dei registri di carico e scarico. E intanto, sempre ieri a Ribera, un cittadino della città crispina ha chiamato i carabinieri della locale tenenza dopo aver rinvenuto 3 carcasse di cani meticci in contrada Magone. Sul posto, oltre ai militari dell'Arma, giungeva anche il medico veterinario dell'ASP 1, distretto di Ribera, che rilevava segni di avvelenamento e l'assenza di microchip sui cani. Si procedeva inoltre ai prelievi biologici sulle carcasse da inviare successivamente all'Istituto Zooprofilattico di Palermo per le analisi di laboratorio, i cui esiti potranno fornire qualche indizio ai carabinieri di Ribera per individuare i responsabili di tali maltrattamenti. Domani sabato 20 novembre nella chiesa di San Calogero ad Agrigento alle ore 10, in occasione della ricorrenza della Virgo Fidelis, santa patrona dell'Arma dei Carabinieri, sarà celebrata una santa messa officiata da Don Salvatore Falzone, cappellano militare dell'Arma, concelebrata da Don Angelo Cerenzia, parroco della Basilica dell'Immacolata di Agrigento. Parteciperanno le autorità provinciali unitamente ai carabinieri in servizio e in congedo, alle loro famiglie e parenti delle vittime del dovere. Tutti i cittadini sono invitati a partecipare quali graditi ospiti dell'Arma. Dal 2022 lo Stato sosterrà tutte le famiglie con figli, dagli incapienti ai più benestanti, e accompagnerà i figli già dal 7° mese di gravidanza oltre la maggiore età fino ai 21 anni, a patto che i ragazzi studino, facciano tirocini con redditi minimi o anche con il servizio civile universale. Il nostro direttore Arturo Cantella. Il decreto attuativo sull'assegno unico universale per i figli ha ricevuto il via libera del Consiglio dei Ministri. Il decreto introduce maggiorazioni in base al numero, alla presenza dei disabili, al reddito e al lavoro di entrambi i genitori. La misura, tra le più attese e discusse del governo Draghi, dovrebbe entrare in vigore già dal 1° gennaio del 2022 per la presentazione delle domande, a marzo le prime erogazioni. Istituita con la legge delega 46/2021, si chiama assegno unico universale perché, a fronte di un'unica universale prestazione economica erogata in base all'ISEE, andrà a rimpiazzare ben 6 misure attualmente erogate alle famiglie italiane: le detrazioni IRPEF sui figli a carico, gli assegni al nucleo familiare per i figli minori, gli assegni per le famiglie numerose, il bonus bebè, il premio alla nascita e il fondo natalità per le garanzie sui prestiti. Varrà dal 7° mese di gravidanza fino al compimento del 21° anno di ogni figlio fiscalmente a carico. Un assegno ponte già in vigore dallo scorso luglio per le famiglie al momento non beneficiare degli assegni al nucleo familiare e impossibilitate a godere delle detrazioni sui figli a carico nella dichiarazione dei redditi, situazione che non riguarda ovviamente i lavoratori dipendenti, per i quali l'assegno unico potrebbe essere controproducente, dato il venir meno di una serie di misure di sostegno attualmente ricevute subito in busta paga. La nuova misura, che riguarda anche autonomi e partite IVA, sarà infatti erogata dall'INPS, cui bisognerà presentare la relativa domanda. Il rovescio della medaglia è il poter contare su un importo certo e costante nel tempo per oltre 20 anni. I requisiti per ottenere l'assegno unico: non ci sono requisiti economici, nel senso che oltre i 40.000 euro di ISEE per chi non presenta l'ISEE si riceverà comunque il minimo. Il richiedente deve essere un cittadino italiano di uno Stato membro dell'Unione Europea o un suo familiare titolare del diritto di soggiorno, cittadino di uno Stato non appartenente all'Unione Europea, in possesso del permesso di soggiorno UE per soggiornanti di lungo periodo o del permesso di soggiorno per motivi di lavoro o di ricerca di durata almeno semestrale, soggetto al pagamento dell'imposta sul reddito in Italia, domiciliato e residente in Italia e avere figli a carico sino al compimento del 18° anno di età, residente in Italia da almeno 2 anni, anche non continuativi, oppure essere titolare di un contratto di lavoro a tempo indeterminato o a tempo determinato di durata almeno semestrale. L'assegno andrà al genitore che fa la domanda, oppure in pari misura tra i genitori. In caso di affidamento esclusivo, in mancanza di accordo, l'assegno al genitore affidatario. Nel caso di nomina di un tutore, l'assegno è riconosciuto nell'interesse esclusivo del tutelato.
La Guardia di Finanza di Caltanissetta ha scoperto oltre 200 posizioni irregolari di 164 soggetti beneficiari del reddito di cittadinanza, accertando l'illecita percezione di somme per oltre 1.300.000 euro. Per le stesse somme è stato richiesto il sequestro preventivo e l'immediata segnalazione per la decadenza, nonché la conseguente revoca e restituzione del beneficio, evitando in tal modo che ulteriori 756.000 euro indebitamente richiesti fossero riscossi da non aventi diritto. Tra le numerose tipologie di irregolarità riscontrate dai finanzieri vi è il caso di alcuni dipendenti in nero di una pizzeria da sport. Eclatanti sono poi i casi di un soggetto latitante e di un cittadino nisseno, tra l'altro fruitore di patrocinio a spese dello Stato, detentore di oltre 30 immobili non dichiarati. La Geo Barents, la nave di Medici Senza Frontiere con a bordo 186 migranti e 10 cadaveri recuperati sul fondo di una barca, è giunta in mattinata al porto di Messina. Le persone sono decedute per le esalazioni da idrocarburi. Tra i sopravvissuti vi sono 152 uomini, tra cui 61 minorenni e 34 donne. La più piccola è una bambina di soli 10 mesi. Provengono da diversi paesi, fra cui Guinea, Nigeria, Costa d'Avorio, Somalia e Siria. Molti di loro hanno vissuto esperienze traumatiche in Libia, da dove è partita l'imbarcazione su cui hanno viaggiato alla deriva prima di essere soccorsi. Ha preso il via dinanzi alla Corte d'Appello di Caltanissetta il processo di secondo grado nei confronti dell'ex presidente della sezione misure di prevenzione del Tribunale di Palermo Silvana Saguto, imputata insieme ad altre 11 persone di corruzione e abuso d'ufficio e condannata in primo grado a 8 anni e 6 mesi di carcere. Vediamo. Il cerchio magico di Silvana Saguto ancora una volta sul banco degli imputati. Il processo d'appello è iniziato giusto ieri presso la Corte d'Appello di Caltanissetta e riguarda l'ormai ex giudice presidente della sezione misure di prevenzione di Palermo, il marito, l'ex amministratore giudiziario Gaetano Cappellano Seminara ed altri imputati condannati in primo grado. Silvana Saguto, che non è di fatto in aula, è stata condannata nell'ottobre del 2020, lo ricordiamo, ad 8 anni e mezzo di reclusione, dimezzando quasi la pena chiesta dalla procura nissena al termine della requisitoria. I PM Claudia Pasciuti e Maurizio Buonaccorso avevano chiesto la condanna a 15 anni e 4 mesi di carcere. È caduto il reato di associazione per delinquere, però per Saguto restano invece la corruzione, anche se non tutti i capi di imputazione, e l'abuso d'ufficio. Dunque anche per i giudici Silvana Saguto avrebbe gestito i beni sequestrati e confiscati alla mafia con interessi familistici per favorire amici e parenti, come dice la procura. L'ex presidente della sezione misure di prevenzione del Tribunale di Palermo è stata condannata anche a risarcire 500.000 euro alla presidenza del Consiglio dei Ministri, costituitasi parte civile nel processo, un risarcimento compreso tra 50.000 e 400.000 euro in favore della presidenza del Consiglio dovrà essere versato anche da altri 6 imputati, tra questi il marito della Saguto, Lorenzo Caramma, e l'avvocato Gaetano Cappellano Seminara. Saguto dovrà anche risarcire con 50.000 euro la regione siciliana, con 30.000 euro il comune di Palermo, con 30.000 euro l'università Core di Enna, tutti parti civili. A 7 anni e 6 mesi è stato condannato l'avvocato Gaetano Cappellano Seminara, il re degli amministratori giudiziari, per il quale la procura aveva chiesto la condanna a 12 anni e 3 mesi. 6 anni e 10 mesi per l'ex professore della Core Carmelo Provenzano, 3 anni per l'ex prefetto di Palermo Francesca Cannizzo. Un sistema perverso e tentacolare, lo avevano definito i giudici. Nel corso della requisitoria, assolti invece Vittorio Saguto, padre dell'ex magistrato Aulo Gigante Lorenzo Chiaramonte, ex giudice della sezione misure di prevenzione. Un patto corruttivo permanente tra giudici, avvocati, funzionari ufficiali che ha creato danni patrimoniali ingentissimi all'erario e alle amministrazioni giudiziarie, ma anche un discredito gravissimo all'amministrazione della giustizia, hanno scritto ancora i giudici nelle motivazioni. L'ex giudice, che nel frattempo è stata radiata dalla magistratura, secondo i magistrati avrebbe messo in atto una gestione privatistica. Si è infatti parlato di un quadro di desolante strumentalizzazione della funzione giurisdizionale a favore di una gestione privatistica e di un sistema clientelare di assegnazione degli incarichi di amministratore giudiziario, un patto corruttivo di scambio, di reciproche utilità tra i concorrenti, senza che
che mai si possa individuare l'appartenenza ad un gruppo stabile e strutturato, ha scritto il presidente Andrea Catalano. Secondo la procura di Caltanissetta, Silvana Saguto sarebbe stata a capo del cosiddetto cerchio magico nella gestione dei beni sequestrati e confiscati a Cosa Nostra, formato da parenti, magistrati, avvocati, persino un ex prefetto, tutti condannati, ma lei ha sempre respinto con tutte le forze le accuse. Io non ho avuto nessun vantaggio, spiega. Le persone che ho sistemato, se così si può dire, erano dei poveracci di cui mi potevo fidare. Ma adesso ricomincia un nuovo capitolo e su quello vorremmo focalizzarci. Adesso c'è la pubblicità, tra poco vi aspetto. Le Vie dei Tesori chiude con un bilancio di oltre 195.000 presenti. La manifestazione è giunta alla 15ª edizione, 300 in tutta la Sicilia, i luoghi aperti al pubblico, alcuni dei quali del tutto inauditi. Oltre 700 sono stati volontari, tirocinanti universitari e studenti che hanno collaborato alla manifestazione che quest'anno ha coinvolto anche 58 borghi siciliani. Vediamo. Assessore, facciamo un bilancio sul Festival dei Tesori, che ormai è una manifestazione che dimostra l'interesse che c'è sulla Sicilia e soprattutto si scoprono nuovi luoghi. Le Vie dei Tesori è sempre più una visione di un sistema che deve diventare, e lo stiamo facendo, il sistema Sicilia, un sistema che punta sulla cultura, sui beni culturali, sul nostro patrimonio, che è un autentico tesoro, che determina economie e quindi dà a noi che governiamo la possibilità anche di affermare una visione, la visione che con la cultura ci si deve e ci si può vivere, perché la Sicilia ha una grande scommessa per i prossimi anni e le Vie dei Tesori ci indicano questa scommessa: generare economie importanti attraverso i beni culturali, generare economie importanti attraverso il sistema cultura. Direi che la nostra isola è un immenso patrimonio culturale, sia emerso che sommerso. Puntare su questo vuol dire puntare sul futuro della nostra terra. Chi non lo comprende, veramente non ha capito nulla della Sicilia. È un fattore di educazione, educare alla bellezza, educare a una nuova consapevolezza. Dobbiamo essere consapevoli che parlare di Sicilia vuol dire parlare di cultura. Quindi anche grazie alle Vie dei Tesori questo oggi è possibile. Si è conclusa la stagione 2021 della Vie dei Tesori, come è andata quest'anno? Beh, in termini di numeri è andata bene, abbastanza bene, 200.000 visitatori contingentati ancora a piccoli gruppi, non sono i 400.000 dell'edizione del 2019, ma non sono neanche i 120 dell'edizione 2020. Lentamente, come tutto il mondo, speriamo davvero di uscire da questa stagione complicata. È andata comunque, al di là di numeri importanti, è andata benissimo per il coinvolgimento nuovo della città, delle città che si sono strette ai loro luoghi, che ripeto sempre non sono degli orpelli, non sono dei gioielli, ma sono le infrastrutture fondanti di una comunità intorno alle quali ci riconosciamo, intorno alle quali cresciamo, intorno alle quali ci ritroviamo ogni anno. E quindi grazie, un grandissimo grazie alle centinaia di ragazzi, collaboratori, volontari, tirocinanti, alternanza scuola-lavoro che ogni anno ci accompagnano in questo percorso e che davvero si passano la memoria di bocca in bocca sulle loro gambe. Quindi grazie a tutti e arrivederci non all'anno prossimo, ma se il Covid ce lo consente a molto prima con nuove iniziative. Grazie. Il Presidente della Repubblica Mattarella ha partecipato alla cerimonia che si è tenuta all'Istituto Luigi Sturzo in onore del padre Bernardo. Vediamo. Il fascismo recise quasi tutti i legami con il passato. La democrazia cristiana, il popolarismo, il sindacalismo e il cooperativismo bianco e il presente. Allora, credo che sia qui tutta l'importanza storica della figura di Bernardo Mattarella, della sua formazione religiosa e politico-sociale, delle sue scelte di vita, della sua militanza da dirigente nell'Azione Cattolica. Proprio in relazione alla frattura di cui vi parlavo, alla ripresa dell'attività politica dei cattolici, una distinzione fondamentale si venne delineando, quella tra vecchi e giovani, cioè tra gli ex popolari, De Gasperi in primis,
che tornavano alla politica dopo la persecuzione e l'emarginazione inflitte dalla dittatura, e una nuova generazione di esponenti e militanti cresciuti nell'Azione Cattolica, l'unica associazione di massa permessa, e che avevano una cultura politica, idee e sentimenti profondamente diversi, perché legati come erano esclusivamente alla loro esperienza nel ventennio, ritenevano impossibile e negativo ogni semplice ritorno al passato. La figura di Mattarella, che va al di là, è uno dei pochi che vanno al di là di questa distinzione, appare a mio avviso sia eccezionale che decisiva. Eccezionale perché gli rappresenta uno dei pochissimi casi di esponenti del Partito Popolare che abbiano avuto un ruolo dirigente nell'azione cattolica degli anni del fascismo. Forse lo si deve a una casualità, forse lo si deve al fatto che la militanza popolare di Mattarella è quella di un 17enne, segretario della sezione di Castellammare del partito, già prima di prendere la licenza liceale nell'estate del 1925. Ed è decisiva, perché si deve proprio a questa personalità, a una personalità come la sua, meglio, se qualche elemento fondamentale di continuità tra le esperienze passate dei cattolici e quelle della democrazia del dopoguerra è riuscito, nonostante il ventennio, a resistere. Mattarella insisterà sempre sulla perdurante dimensione sociale dell'impegno cattolico. Ancora negli anni 30 parlava esplicitamente di santificazione individuale e sociale, quando il regime vieta ai cattolici di parlare di socialità. Egli sarà per tutto il ventennio, con quella bella energia di cui parlava il direttore del quotidiano cattolico Raimondo Manzini, un punto di riferimento di una rete organizzativa, le sue continue visite ai circoli, culturale, i suoi rapporti con Pietro Mignosi e con Igino Giorgiani, religiosa, i rapporti continui con sacerdoti, vescovi e addirittura con il cardinale Lavitrano, e quindi i vertici di quelli che saranno i vertici dell'azione cattolica negli ultimi anni, politica gli ex popolari. L'eccezione che rappresentò al loro interno Bernardo Mattarella è la rete di giovani cattolici che costruì in Sicilia. Nel suo caso, davvero, per continuare il discorso di De Gasperi, il seme era stato custodito. Interpreta Suor Lucia, l'attrice di Sant'Agata Militello Cinzia Scaglione, in Iuria, ultimo suo lavoro di coprotagonista. Si tratta di un film disponibile su Amazon Prime Video. C'è il servizio. Quando la mente si addormenta, si risveglia la nostra essenza. L'attrice siciliana Cinzia Scaglione di Sant'Agata Militello ha preso parte a un nuovo lavoro cinematografico. È infatti coprotagonista del film Iuria, il primo capitolo di una trilogia che proseguirà nel 2022. Questo primo atto si muove tra misteri e suggestioni, lasciando lo spettatore con molte domande aperte che troveranno risposte nei prossimi capitoli. Un film di Mattia Riccio, prodotto da Welcome to Sardegna e Vinians, con il contributo del comune di Curinga, in Calabria, dove è stato girato. Nei pressi di un insolito convento, un monsignore viene ritrovato morto in circostanze misteriose. L'apertura del suo caso farà emergere un'altra terribile verità. Il protagonista, nonché ideatore dell'opera, è Gianni Rosato, che interpreta Fra Ludovico, inviato dalle autorità ecclesiastiche romane nel piccolo paese della Calabria ad indagare. Nel cast troviamo coprotagonista della trilogia l'attrice siciliana Cinzia Scaglione, che interpreta Suor Lucia, madre superiora dall'aria ambigua, direttrice del convento dove avvengono gli strani accadimenti. Altro attore siciliano originario di Bagheria è Davide Lococo, che interpreta Saro, il rude custode. Mattia Riccio, un giovane regista, sceneggiatore e montatore romano, autore di diversi cortometraggi di successo e videoclip, ha all'attivo 40 premi per le sue opere. Sì, si intitola Iuria ed è un film, il primo capitolo di una trilogia che è già disponibile su Prime Video. Ho fatto un provino con gli autori, con il regista per il ruolo di Suor Lucia, coprotagonista di questa trilogia, ed è la direttrice di questo convento dove accadono delle cose molto strane, dove appunto le autorità ecclesiastiche romane mandano un frate a indagare, a capire che cosa sta accadendo.
Un monsignore insomma viene ucciso in circostanze misteriose, una suora scompare, quindi insomma bisogna capire che cosa sta accadendo. Io sono la direttrice del convento, un po' ambigua, cattiva, diciamo. Adesso si avvicina il 25 novembre, quindi siamo insomma in preparativi per tornare in scena con Viola non è il mio nome, questo spettacolo contro la violenza sulle donne. Il 25 sarò anche a Pavia con un monologo, mi esibisco lì, insomma teatrali in questo momento. E invece su Amazon Prime Video potete vedere questa trilogia che è uno psicothriller, un noir, insomma, spero che vi piaccia. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.